Allora, con Salvatore Architravo, il giovane che sembra un'enciclopedia sulla canzone napoletana, ieri abbiamo indagato sui testi delle nostre canzoni che citano la zuppa di cozze. Oggi invece, buongiorno Architravo, buongiorno a voi tutti. Allora, oggi mi fa una ricerca. Quante canzoni napoletane esistono dedicate alla pastiera? Secondo me nemmeno una. Pochissime, ce n'è una che mi viene in mente, cioè? che la cantava Mimmo Rocco. Grande Mimmo Rocco, I love you, l'ho amato tanto. Allora sì, quindi ce n'è una, poi va. Sì. Però poi vatti a fare un'indagine casomai. Sì, vedo un pochino, però questo è un po' più difficile perché non è un dolce sempre citato, a differenza del babà, spugliatelle. Ma guarda, ma è strano, eppure la pastiera, voglio dire, no, è proprio Napoli. È tradizionalissima. Forse perché è una parola che non si presta, non è musicale, la pastiera, nana, mera, non lo so. Probabile che non va bene in metrica. Però hai ragione, la cita Mimmo Rocco, aspetta, in questo pezzo che si chiama O Re dei Pasticcini. Allora ovviamente Salvatore, sì. Ecco, si sente che è una canzone di un'altra epoca, perché a un certo punto Mimmo Rocco dice se hai bisogno io ti faccio una pastiera sia moglie prena, incinta, sì. Perché una volta la pastiera la trovavi solo a Pasqua. Sì, come tantissimi dolci, pure il zeppolo per esempio di San Giuseppe, cioè c'erano delle cose specifiche per quel periodo dell'anno. Si diceva, lo dica ai più giovani, Maron, devo trovare delle ciliegie, devo trovare una pastiera perché mia moglie esatto, se è sciotata con vulire la pastiera non sia mai, ma nasce figlia che striscia la pastiera in fronte come voglia. Va bene, a zebra, ok. Allora senti, se ne trovi altre mi chiami, ok? Va bene. Grazie, va bene. Salvatore Architravo. Guarda pastiera, tu hai trovato qualcosa, penso? C'è una parodia di Massimo Ranieri che fecero ad una radio tanti anni fa, dove perdere l'amore diventa la pastiera. Wow, lo sai che l'avevo rimossa completa, che era Viva Radio 2, che era qualcosa. Se non sbaglio, sì. Era quello show di Fiorello, grande Fiorello, quando ospitò Massimo Ranieri. Allora grazie, l'ho trovata, vattela a sentire. Grandissima canzone, bravo Salvatore Architravo che ce l'hai ricordata. Allora, canzone della pastiera, Massimo Ranieri e Fiorello.